This is you and I There is no one in the room Boots Very good Ragazzi vi faccio vedere Dody che utilizza lingui che è un app per imparare l'inglese Dai due sei a Ormai è diventato un pro Dead Very good Very good Very good Bravissimo Sei il numero uno Bravissimo Ragazzi intanto sono arrivate anche le mie Guardate che spettacolo Servizio ottimo Addirittura 12 palline Queste è peccato usarle Più che altro queste Lo puliamo tutto Lo posso svelare Sì Bello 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 Ragazzi con questo Scendo di handicap Lo testiamo Vediamo se Che bello Posso scartare tutto? Tanto aggiustiamo la taglia E dopo vi faccio vedere come funziona Questa è il team vincente eh? Ci stiamo scaldando Te ne vedi da occhio Anche loro dove sono? Pioppo Pioppo Fare il reportage La giornata golfista Questo è il momento più bello In teoria Andate andate Voglio fare il reportage Siamo già all'izza su un colpo No è che cazzo Ci da un bogey alla tre cosa dici? Amico mio Siamo stati meno uno per undici buche Cazzo Siamo andati par alla undici Sì forse sbagli Par tre Opera di convincimento importantissima Par tre Ah quello con l'acqua? No Quello dopo Par tre Quello lungo da 185 metri Vabbè questa ti mettiamo una Litigate voi Ragazzi questo è uno dei golf club Più belli forse d'Italia Che è il Royal di Turin L'ho fatto vedere poco Perché la gara era in fine Siamo andati a più uno Alla undici Siamo riusciti a fine meno quattro Oggi lui sia no E domani si gioca in singolo quattro palle Domani cercherò di farvi vedere Passo il conteggio degli score E poi si va a casa Un momento che non c'è niente No Non c'è niente Cazzo Che tu sei A provare A provare sta macchina Su sta Stradina Nico Ah merda No abbiamo sbagliato strada Scusa Deve stare poi Per fare un'altra strada Cosa dobbiamo fare? Torno indietro Ah ragazzi Quella qui delle RSQ8 Ah ok Su una stradina Di due metri per due Comunque Qua c'è una villa Un'altra villa bellissima Siamo sperzi Che merda bravo Bravo Si è forte No no Magari che adesso c'è Oggi il rosso Sui capelli Ho messo il gel Indietro Allora Oggi il rosso Questo è il nostro buongiorno Siamo svegliati alle 7 Così Una malattia ragazzi Atmosfera Bello oggi è freschino Ieri siamo presenzionati C'ho il segno della maglietta Sembrò un Fabio Fu un taxi Oh wow Oh wow so sweet Ho detto Ho detto O adesso O Voi si torna la realtà bello di mattina la palestra dorsale